ORA! ORA! E' l'impianto il PIP! ORA! Il PIP! ORA! Il PIP! ORA! Alberto! Ciocco! Alberto! Alberto! Piano! C'è il sangue! Ma via! Togli tu da lì! C'è il sangue! Sì! Guardi! Dietro a lui! Dietro a lui qua! Dov'è? Signore! Via a spizio! segnere segnere fuori metti giù il pallone è buono alle gambe Luca per uscire uno vai a terra due buona il collo vai avanti seghei vai e spingi seghei spingi se ne è spingi abbià guardila fuori dentro abbassati Franci la palla è nostra abbassati giù Franci lascia il placca uno due torna il filo aiuto l'orizio adesso non guardare su dritti bravo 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 dai porto bloccato alza lì alza lì guarda passatevi la palla non stai facendo un solo bravo va bene via via guarda su su trabuco gioca bene bravo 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 varios solito sandril è spinta recupera la palla vai con Francesco vai con Francesco vai Vittor, buon caldo! Ma dove sei andato! Hai visto dove sei andato? Adosso, Serghi. Adosso. Vai dal palro, dai! Non ti afflaccare! Vieni! Musica di girare Vai Stefano, vai! Dai, pressi! E' prima! Vai a terra! Vecco a terra la parca! Vecco a terra la parca! Vai! Sabra dritto! Dritto! Vai Francesco! Vai Francesco! Vai Francesco! Tirati, palla lente, metto le gambe. Dai, Francisco. Tirati, Ricchi. Avanti. Tirati. Via, Rosland. Non la sape. Via quello, via. Recupera. Dai, Ricchi.